50 anni di storia e un 2022 che rimarrà nella memoria per quanto accaduto sulla Regina delle Dolomiti lo scorso 3 luglio. Dopo quella tragedia, oggi hanno riaperto gli impianti della Marmolada. Il presidente della Regione Veneto, Luca Zaia, ha parlato di ripartenza nel segno del ricordo delle vittime. È un fatto che rimarrà sulla memoria di molti perché purtroppo c'è stata una disgrazia, però lo guardiamo diciamo con la memoria di imparare da questi eventi, però anche con la voglia di ripartire e far rivivere in sicurezza, diciamo, la Marmolada in se stessa. 12 chilometri dalla vetta della montagna fino a valle per la pista più lunga del comprensorio Dolomiti Super Ski. Colonnina del termometro in vetta attorno ai meno 6, meno 7, con i giorni scorsi addirittura di un paio di gradi sopra lo zero e una settimana fa oltre i meno 20. 6 cabine che salgono e scendono, 2 per ciascuna delle 3 tratte. Una risalita che è di per sé uno spettacolo memorabile, fino alla terrazza da dove in giornate di sole come oggi lo sguardo arriva alle prime cime austriache. Gente ce n'è stata subito tanta, sin dalle primissime risalite iniziate alle 8:40. È stato un periodo di grande incertezza e preoccupazione, in primis perché giustamente eravamo prefissati di ripartire, cioè ripartire cosa significa? Trovare il personale, che già in questo periodo è difficile trovare stagionali, in più anche dare garantire a tutte le attività circostanti alla nostra funivia, parlo della Val Pettorina, e anche una certezza al Dolomiti Super Ski come comprensorio sciistico di poter riaprire e dare una continuità di servizio ormai consolidato negli anni.